I'm off my car! Andiamo, andiamo! È la miseria che è sgommata, regà! Ma guarda Dio! E se hai caduto pure te, mi dispiace, su, eh! Allora! Andiamo, andiamo, andiamo! Belli veloci! Don, che mi si rompe la lettone, eh! Oh! Che baggera, regà! Che baggera! Che è successo? Cose strane accadono! E si sono parete dritte! Che casino! Già un bell'inizio! Ancora il pezzo mio che sta a favorare la mica rampita, regà! Andiamo, andiamo! Ma che volete oggi? Ok, eh! L'attaccherà mai il wallrider, regà? Sì che l'attacca! Magnifico! Allora! No! Oh! Eh, regà, però senza lettone! Fare questi slalom è un po' complicato, eh! Andiamo, andiamo! E' un po' di asolto! Non mi do un po' di asolto, cortesemente! Corri, corri! Bello veloce! Allora, vediamo se adesso va tutto bene! Cioè, teoricamente, dovrebbe essere super easy con la macchina tutta intera! Che c'è, che c'è? Non fate l'incidente tanti a me! Su! Annaggia! Fate l'incidente faccio io, regà! Io non ce l'ho, io crede, eh! Complicato, complicato all'inizio, regà! Soprattutto con le collisioni, che è pericoloso! I radar, vabbè! I radar da sempre fanno casino nelle gare! Super mega casino! Corri, corri, corri F1! Allora, qualcuno è riuscito a passare, eh! No, pure io mi esatocco! Ah, regà, ho sbagliato, ho sbagliato! Ole, ci siamo, ci siamo, regà! Andiamo! Oh, aiuto! Corri veloce! Mamma mia! Perfetto, regà! Allora, soppiamo qui! Ok! Corri, corri, corri! Quarta posizione, regà! Prendiamo questo bel check! L'Ubriale Baccaro, che lo devo trollare, regà! Quella trollatina! Ne devo vindicare assolutamente! Prima, regà, che c'è sta? Che c'è sta qui? Ah, le viette troll ci stanno! Le viette troll, regà! Questo è un bel problema! Allora! Il turbo, mi sa che lo devo conservare, sapete, eh! Allora, proviamo! Provate sui? No, è caduto! Provo io, provo io casetta verde! No, casetta rosa, regà! Quella proprio interna! Non è facile quella casetta, regà, da prendere! Allora, conserviamoci un attimo il turbo! Che vedo che là non ci arriva! Ok! Poi dobbiamo attivare il turbo! Sìììì! Difficile, regà! Molto difficile! Oddio, quanti siamo! Quanti siamo! GPL, no il turbo, aspettate che lo ricarico così Ho lasciato un po' il gas Ok Ti prego Ti prego, ti prego, ti prego Ti prego, ti prego, ti prego No, raga No, si attacca Due rampe ci sono Non mi dire che troll è pure quella che Non ce lo voglio credere Sì Quanto Ok, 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 ok Ok, ok, ci siamo, raga Che sollievo, mamma mia Dove dobbiamo andare? Di qua Cori, corri, corri, mamma mia, raga Aspettate Attaccati, attaccati, attaccati Niente, niente Allora Comunque il turbo serviva a tutto, raga Ok La dobbiamo attaccare qui No Eh sì, è giusto È sotto sopra, raga Credo che sia sotto sopra E responiamo, responiamo Lasciamo il gas Qui Perfetto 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 Aspettate, dobbiamo si attacca Ok Ci siamo Mettiamo prima persona che c'ho paura che Ci sia Un container Ah, non c'era niente Allora, dove dobbiamo andare? Uh Qual è la via giusta? Qual è? Qual è? Qual è? Allora Quella più alta De sicuro sono tutte e tre buone Oh Ha indovinato subito, scusate Fatemi controllare Allora Quella sotto era troppo Quella sopra era giusta E raga, io perché? Avete visto? Quando facciamo la miniatura Metto sempre che la parte più alta È 100 punti Quindi Di solito la parte più alta Bisogna usare Ma Oddio Se prendevo il checker è epico Risponiamo, risponiamo Ok Il turbo ce l'abbiamo E come dobbiamo fare qui? Scusate Che non ho compreso Allora Ah, magari non serve il turbo Vediamo Cioè, non serve il doppio turbo E ne serve solo uno qui Tipo così lo prendo il check Perfetto Andava fatto così Allora, qui il turbo invece ce lo conserviamo All Cori, corri Ah, ci dobbiamo rigirare Mi sa Andiamo Andiamo prima al fake check No, io mi rigiro senza pala Mi rigiro tipo così Ok Perfetto Corri, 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 corri Bello veloce Allora, qui abbiamo un bel cambio Wallride Che cos'è? Oh Che cos'è qui? Guardate Ah, raga Qui non è semplice Oh, finalmente è buono qui Ma torica Per poco Continua ad avere la torreator Buggata Non so il perché In che senso Buggata Oh, è buggata Pure a me Una cosa strana Ecco, è vero Struscia, raga Guardate le scintille Non so dove struscia, raga Ah, mi sei buggata pure a me Ecco perché non va Oh Come faccio a rigirarmi ora Una pala Non ci voglio credo Appena mi aveva scritto Mi sei buggata pure a me Ma io mi sono rigirato alla fine No Raga Aspettate Questo è un grande problema Aspettate Ci rigiriamo così Ok Ok, siamo rigirati Ma è buggata Questo è un bug nuovo No, struscia, struscia, raga Ok, si è ripresa Oh No Pensavo che eravamo alto Allora, cosa c'è a questa Toreator Vediamo se è buggata di nuovo Sì, è buggata, raga Vabbè Questo non lo dovevo fare Ok, vediamo un po' se si sbacca No, ce l'ho buggata Raga Spero di farcela Saluto, saluto, saluto Situazione un po' critica No, raga che stavo a guardar Zitti, zitti Dimmi di sì Grazie GTA, grazie Finalmente Finalmente, raga Anzi, ringrazio Pitbull Che dobbiamo fare qui Qua sotto Raga, difficilissimo Con la Toreator Buggata Così Ricaricati, ricaricati Ricaricati No, ancora buggata Vedete Non riesce più a salire Dove dobbiamo andare? Corri, corri, corri Oddio Non so cosa gli è successo Raga Abbiamo fatto parecchie gare Ok Ok, il check ce l'abbiamo Allora Qui Ho guidato No, raga Aspettate Ma cos'è che tocca Raga, cos'è? Vedete? Lascia tutta una strisciata qui Che dobbiamo fare poi? Non mi dire che c'è il fake check in alto Mi sa di sì Oh, zitti No, raga Ho fatto una cavolata Aspettate Ho attivato questo Che devo fare? Non abbiamo preso nemmeno il fake check No, raga Non ci sta a capire più niente In questa gara Vi giuro Oh, stavolta sì Stavolta sì, raga No, no, ho sbagliato qualcosa Ma è tutto ok No No, raga Questa è una disgrazia Ora sì Ecco perché Oh mio Dio Stato reato Raga Mi sa che non mi piace più Quindi tanto, eh Dai, dove struscia? Non lo so dove struscia, raga Non si sa Non si sa, non si sa Oh, sembra buona? No Stavo a scherzare Che devo fare qui? Dobbiamo entrare là dentro Allora Ce la facciamo questo bel turbo Buggato C'è il turbo La Toreador No, rallenta troppo Uh, buono Perfetto No, raga Aspettate Eh, per forza il doppio turbo mi serve Ah, ok Ci siamo, ci siamo, ci siamo Ok Raga, è un'impresa finirla Che era così Uh, aspettate Ce l'abbiamo fatta Doppio turbo Ah, no, aspettate Facciamo così Ok L'avevo visto prima che c'era Un doppio salto Ok Di chi è st'ombra? Dove sta il traguardo? Vedo l'ora di concludere questo Carerita Aspettate Dobbiamo abbassarci Dovrebbe essere tutto ok Planiamo Olè Comunque sia Se vi è piaciuta questa gara Lasciate un bel mi piace Iscrivetevi al canale E noi ci becchiamo Al prossimo video Bello E noi ci becchiamo E noi ci becchiamo Ciao Ciao